Loredana Bertè Loredana Bertè, grave lutto per la cantante . È convolato a nozze con Maria Salvina Dato fino al 1965, lei è poi morta nel 2003. Dal loro legame sono nate quattro figlie, Leda , Domenica detta Mimi , Loredana ed Olivia . . Messaggi di cordoglio sono stati pubblicati anche sulle pagine social dedicate a Loredana ed anche quelle per la sorella Mia. In diverse interviste in passato Loredana ha parlato del rapporto controverso con il padre. . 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